Queste affermazioni faranno crescere la sicurezza in te stessa. Prima di cominciare, metti un mi piace ed iscriviti a questo canale. Adesso chiudi gli occhi ed esegui tre respirazioni profonde. Nutro la mia mente di pensieri e affermazioni positive. Respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. Posso commettere degli errori, ma raggiungere comunque i miei risultati. Sono grata per quello che ho e per quello che riceverò dalla vita. Sono grata per la mia abilità di imparare e di crescere. Merito ascolto, rispetto e amore. Sono meritevole del buono. Sono unica ed insostituibile. Respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. Sono grata per quello che ho. Sono lieta di diventare ogni giorno una persona migliore. La mia sensibilità è la mia forza. La mia vulnerabilità è parte di me e io l'accetto. Sono coraggiosa, sono sicura di me, sono importante. Non mi importa quello che la gente pensa di me. Andrò dritta per la mia strada. Respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. La mia tenacia mi aiuta a trovare amore e gioia. Nonostante gli errori commessi in passato, adesso sono in pace con me stessa. Mi piace il mio corpo e le mie imperfezioni mi rendono unica. La mia felicità dipende da me e non dalle circostanze o dagli altri. Perseguirò quelle abitudini che mi aiutano a raggiungere la realizzazione personale. Sono in grado di attrarre persone positive nella mia vita. Sono finalmente quella persona che cercavo da tempo. Posso commettere degli errori ma raggiungere comunque i miei risultati. Capirmi mi aiuta a vivere in pace. Sono bella e meritevole d'amore. Sto trasformando me stessa nella persona che voglio essere. Non ho alcuna pretesa di controllare quello che succede al di fuori di me. Sono invece cosciente del modo in cui io reagisco al mondo e dell'influenza che ho su di esso. Sono grata alle persone che mi vogliono bene. Sono grata per questo corpo, per questa mente, per quest'anima. Respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. Sono fiera di me e della capacità che ho di superare ogni difficoltà. Sono estremamente fiduciosa nelle mie capacità. Anche nei casi difficili credo sempre in me stessa. La mia mente è lo strumento straordinario che mi permetterà di creare il mio futuro. Più rimango concentrata sul bello e più la mia vita si riempie di bellezza. Sono davvero orgogliosa di essere in grado di apprezzare tutto il bello intorno a me. Sono grata per la mia vita. Sto lavorando su me stessa e questo mi fa sentire in pace con gli errori commessi nel passato. Sono fiera per quella che sono oggi e non per quella che avrei potuto essere. Sono meritevole di essere amata senza riserve e incondizionatamente. Sono in grado di trasformare qualsiasi negatività non nutro rancore perché sono in grado di perdonare e di lasciare andare il dolore per sempre. Per poter essere amata devo prima amare me stessa. Tutto quello che ho bisogno di fare in questo momento è respirare. Anche nei casi più difficili credo sempre in me stessa. sto creando una vita meravigliosa e piena di soddisfazioni. Ogni errore è solamente un'opportunità di crescita. Do il benvenuto al manifestarsi dei miei desideri. Sono grata per la mia vita. Sono in grado di rialzarmi da qualsiasi difficoltà. Oggi userò parole dolci nei miei confronti. non ho la pretesa di piacere a tutti ma di piacere alle persone che sapranno vedere la mia bellezza. Sto vivendo il viaggio della trasformazione personale per poter diventare la migliore versione di me. posso avere più di quanto abbia mai sognato. Sto alzando il volume della positività. Non importa quanto sia difficile io so che posso farcela. Non c'è nulla che possa limitarmi. il mio potenziale è infinito. Sono una persona libera. Mi piace ciò che sono. Sento di avere pace dentro di me. sono in grado di cambiare i miei pensieri le mie azioni le mie risposte le mie parole e di conseguenza anche le mie decisioni. Respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. mi piace stare da sola con me stessa. Sono felice per ogni nuova fine e per ogni nuovo inizio. non c'è nulla di male nel sentirsi a volte fragili sensibili o tristi. Sono in grado di vedere in ogni situazione un'opportunità di crescita. sono unica ed insostituibile. Rispetto la paura e il suo tentativo di proteggermi ma non la temo. So riconoscere la felicità in ogni piccolo dettaglio. sono una persona in grado di allineare pace gioia e prosperità. Oggi offrirò ascolto incondizionato. Un cattivo giorno non fa di me una cattiva persona. Sono in grado di vedere il bello in tutte le cose. merito questa pace. Posso superare ogni difficoltà perché sono cosciente del fatto che si tratta solamente di una fase. Oggi sarò una persona migliore di ieri. la vita mi ricorda spesso quanto io sia importante. Abbraccio la parte più profonda di me quella più bisognosa di affetto e di comprensione. credere in me significa amarmi. I miei sogni sono ben più grandi delle mie paure. Sono in grado di imparare qualcosa da ogni esperienza e da ogni persona. sono cosciente di essere una persona meravigliosa. Con il mio esistere e il mio agire rendo il mondo un posto migliore. Sono in pace con ciò che è accaduto con ciò che sta accadendo e con ciò che accadrà. In questo processo di trasformazione sento gioia e felicità arrivare nella mia vita. Anche oggi ho scelto la felicità non ci sono persone situazioni luoghi che hanno un potere su di me perché io sono una persona libera. Palanco le porte l'amore non c'è nessuno che possa oscurare la mia bellezza. È arrivato finalmente il tempo di splendere in tutto il mio splendore. ho preso ho preso tra le mie mani la responsabilità della mia felicità. Vedo in ogni giorno la perfetta opportunità per migliorare la mia vita. Sono una persona intelligente e sono in grado di prendere buone decisioni per la mia vita. Adoro essere onesta con me stessa punto al miglioramento costante non alla perfezione. Sono in grado di attrarre l'abbondanza. Sto sviluppando la parte felice di me. Respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. Nutro la mia mente di pensieri e affermazioni positive. Posso commettere degli errori ma raggiungere comunque i miei risultati. Sono grata per quello che ho e per quello che riceverò dalla vita. Sono grata per la mia abilità di imparare e di crescere. merito merito ascolto rispetto e amore. Sono meritevole del buono. Sono unica ed insostituibile. rispire. Mi respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. Sono grata per quello che ho. Sono lieta di diventare ogni giorno una persona migliore. La mia sensibilità è la mia forza. La mia vulnerabilità è parte di me e io l'accetto. Sono coraggiosa, sono sicura di me, sono importante. Non mi importa quello che la gente pensa di me, andrò dritta per la mia strada, respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. La mia tenacia mi aiuta a trovare amore e gioia. Nonostante gli errori commessi in passato, adesso sono in pace con me stessa. Mi piace il mio corpo e le mie imperfezioni mi rendono unica. La mia felicità dipende da me e non dalle circostanze o dagli altri. Perseguirò quelle abitudini che mi aiutano a raggiungere la realizzazione personale. Sono in grado di attrarre persone positive nella mia vita. Sono finalmente quella persona che cercavo da tempo. Posso commettere degli errori, ma raggiungere comunque i miei risultati. Capirmi mi aiuta a vivere in pace. Sono bella e meritevole d'amore. Sto trasformando me stessa nella persona che voglio essere. Non ho alcuna pretesa di controllare quello che succede al di fuori di me. Sono invece cosciente del modo in cui io reagisco al mondo e dell'influenza che ho su di esso. Sono grata alle persone che mi vogliono bene. Sono grata per questo corpo, per questa mente, per quest'anima. respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. Sono fiera di me e della capacità che ho di superare ogni difficoltà. Sono estremamente fiduciosa nelle mie capacità. Anche nei casi difficili credo sempre in me stessa. La mia mente è lo strumento straordinario che mi permetterà di creare il mio futuro. Più rimango concentrata sul bello e più la mia vita si riempie di bellezza. Sono davvero orgogliosa di essere in grado di apprezzare tutto il bello intorno a me. Sono grata per la mia vita. Sto lavorando su me stessa e questo mi fa sentire in pace con gli errori commessi nel passato. Sono fiera per quella che sono oggi e non per quella che avrei potuto essere. Sono meritevole di essere amata senza riserve e incondizionatamente. Sono in grado di trasformare qualsiasi negatività in positività. Non nutro rancore perché sono in grado di perdonare e di lasciare andare il dolore per sempre. Per poter essere amata devo prima amare me stessa. Tutto quello che ho bisogno di fare in questo momento è respirare. Anche nei casi più difficili credo sempre in me stessa. sto creando una vita meravigliosa e piena di soddisfazioni. Ogni errore è solamente un'opportunità di crescita. Do il benvenuto al manifestarsi dei miei desideri. Sono grata per la mia vita. Sono in grado di rialzarmi da qualsiasi difficoltà. Oggi userò parole dolci nei miei confronti. Non ho la pretesa di piacere a tutti, ma di piacere alle persone che sapranno vedere la mia bellezza. Sto vivendo il viaggio della trasformazione personale per poter diventare la migliore versione di me. Posso avere più di quanto abbia mai sognato. Sto alzando il volume della positività. Non importa quanto sia difficile, io so che posso farcela. Non c'è nulla che possa limitarmi. Il mio potenziale è infinito. Sono una persona libera. Mi piace ciò che sono. Sento di avere pace dentro di me. Sono in grado di cambiare i miei pensieri, le mie azioni, le mie risposte, le mie parole e di conseguenza anche le mie decisioni. Spiro sicurezza ed espiro in sicurezza. Mi piace stare da sola con me stessa. Sono felice per ogni nuova fine e per ogni nuovo inizio. non c'è nulla di male nel sentirsi a volte fragili, sensibili o tristi. sono in grado di vedere in ogni situazione un'opportunità di crescita. sono unica ed insostituibile. rispetto la paura e il suo tentativo di proteggermi, ma non la temo. sono riconoscere la felicità in ogni piccolo dettaglio. sono una persona in grado di allineare pace, gioia e prosperità. oggi offrirò ascolto incondizionato. un cattivo giorno non fa di me una cattiva persona. sono in grado di vedere il bello in tutte le cose. merito questa pace. posso superare ogni difficoltà perché sono cosciente del fatto che si tratta solamente di una fase. oggi sarò una persona migliore di ieri. la vita mi ricorda spesso quanto io sia importante. abbraccio la parte più profonda di me, quella più bisognosa di affetto e di comprensione. credere in me significa amarmi. i miei sogni sono ben più grandi delle mie paure. sono in grado di imparare qualcosa da ogni esperienza e da ogni persona. sono cosciente di essere una persona meravigliosa. con il mio esistere e il mio agire rendo il mondo un posto migliore. sono in pace con ciò che è accaduto, con ciò che sta accadendo e con ciò che accadrà. in questo processo di trasformazione sento gioia e felicità arrivare nella mia vita. anche oggi ho scelto la felicità. non ci sono persone, situazioni, luoghi che hanno un potere su di me, perché io sono una persona libera. palanco le porte all'amore. non c'è nessuno che possa oscurare la mia bellezza. è arrivato finalmente il tempo di splendere in tutto il mio splendore. ho preso tra le mie mani la responsabilità della mia felicità. vedo in ogni giorno la perfetta opportunità per migliorare la mia vita. sono una persona intelligente e sono in grado di prendere buone decisioni per la mia vita. adoro essere onesta con me stessa. punto al miglioramento costante, non alla perfezione. sono in grado di attrarre l'abbondanza. sto sviluppando la parte felice di me. respiro sicurezza ed espiro in sicurezza. sono in grado di attrazione. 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 sui aiutare le cose di migliorare. sui aiutare le cose di migliorare. Grazie.